Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, che in questo giorno, con la guida della stella, hai rivelato alle genti il tuo unico Figlio, conduci benigno anche a noi, che già ti abbiamo conosciuto per la fede, a contemplare la grandezza della tua gloria. Amen. O Dio vivo e vero, che hai svelato l'incarnazione del tuo Verbo con l'apparizione di una stella e hai condotto i Maggi ad adorarlo e a portargli generosi doni. Fa che la stella della giustizia non tramonti nel cielo delle nostre anime. E il tesoro da offrirti consista nella testimonianza della vita. Amen. Lo splendore della tua gloria, o Dio, illumini i cuori, perché, camminando nella notte del mondo, alla fine possiamo arrivare alla tua dimora di luce. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.